mi chiamo Don Miguel e quando sono nato ho iniziato a ridere. Le mie urla di giubilo hanno oltrepassato le montagne e sono giunte fino al mare. Sono il re del tempo, generato all'inizio. Sono il grido della vita che vuole vivere, la grande risata. Ne sono l'artefice. Ho creato uno spettacolo meraviglioso e inatteso. Per ridere, nei secoli dei secoli. Sono Don Miguel. Sono il grido della vita che vuole vivere. Thank you.
sarò io a guidarti. Della notte al giorno, e del giorno alla notte, la grande risata. Sono sicuro che presto troveremo una città dove restaurarci, ma soprattutto replicare una spettacolare truffa di nostro repertorio. Nell'ultima città, la scena dell'ombre pollo. Abbiamo fatto molto soldi, cash, te ricordi? Mi assisterai, vero? Carino. Ma certo, mio creolo Virgulto, puoi contare su di me. Reciterò la mia parte alla perfezione. Me lo intelletto e volontà per soddisfarti completamente. Una sensualità grondante per mettere in ginocchio ogni uomo. Sì. Questo è il mio potere, sì. Il mio desiderio. Ed è ciò che sono costretta a fare per sopravvivere in questo mondo retrogrado e maschilista, in questa sottitanza ridicola e insensata. Come eccita! Mi attizia il bulbo. Mi pare così di questo modo anarco-revolucionario, radical fermi. Sono basso gente, ma vogliamo bla bla bla. Chiedimi. Oh. Sì. Oh. Mio giocattolo vibrante, sì. Però! Perché diavolo dobbiamo portarci dietro quel ramo? No, no. Basta. Non siamo sufficienti noi per le nostre truffe spettacolari. Non siamo noi i professionisti della bolla! Sì, sì, sono. Però la velina è il mio manastro! E è il migliore in saltare nell'alto! No, no, no! Il puoi correre a piedi fiato! Già! Il puoi essere lanciato come una pala! Avviciniamoci! Cosa? Vamos! Ah! Oh, niente!
vamos a scena. Poetessa, di una donna di cultura.
parole dell'antico poeta Cacarone. No, il signor Benito voleva dire Cicerone. Sometime is coming. Yes. No. E quindi ora dobbiamo scaldare gli animi, dobbiamo prepararci per questo momento. Qual buon vento vi porta, signora Chantal Chanteuse? Io sono Montiel, il capocomico di questa compagnia, e siamo venuti qua con attore professionale. Ciccolino, attore professionale. Tiramos il mondo con il nostro repertorio di spettacolo. E siamo venuti qua per presentarvi la più grande opera. Mettiamoci comodi, dove sono le sedie? Dove sono le sedie? Mussi, le sedie! Arrabbiati!
che chi non ha sangue puro o è un figlio bastardo non verrà niente. Capito?
Nina Bijou lo sa che lei è davvero... Credevo... signorina Bijou, credo... Signorina Bijou, non è che per caso si nasconde qua giù? Signorina Abajou, cosa che la vedevo dappertutto? Sentivo persino il suo profumo nell'aere. Governatore, posso leggerle la mano? Posso dire.
Disobbedisce a mammina tua? È evidente. Allora ti devo proprio castigare. Oh, sì. Ma oltre al dovere c'è anche il piacere, verrà? Me permette? Allora, potrei leggere la mano, però le stoppa. Custodisce le emozioni, quindi i desideri. Ah, sì? Sì. Allora, sueltati. Sì. Mamma mia, che calore! Ah, che forza! Sì. Quanta passione custodisce, ah, incredibile! Sì. Eppure, io sento un blocco. Oh, no. Una qualcosa che non la fa respirare. E chi non respira, non consigue ver e immaginar, ¿sabes? Oh, no. El suo è un blocco enorme, mancanza di fluidi e liquidi, è come un deserto arido e secco. Oh sì, è il sale, mi ha seccato tutto, non sento più niente. Pulisci ancora, bambina, ancora. Sì.
17 piani, Teresa! Sì, 17 piani di torta rocco fuoco con ita, è bellissima! Ma come hai fatto a pensare a questa cosa? Che bello! Oh, troppo bello! C'è anche lo zucchero filato nel mezzo, ma bello! Sto con l'isola! Cameriere, champagne! Oh, grazie! Alla nostra!
matrimoni dovrebbero essere occasioni liete. Lo sapete che non mi piacciono i segreti? No, mamma, quali segreti? Stavo raccontando a Teresa della mia festa di matrimonio. Sei tu, madre cara, ad avere dei segreti. Come, tesoro? Non l'ho sentito bene. Sai, in questi giorni il vento ha portato strani suoni. Segreti su nostro padre. La tua fervida immaginazione, Teresa, è sempre stata una delle tue migliori qualità. Tuo padre sarebbe molto orgoglioso di te. Sei proprio come lui, che è un sognatore, ha un animo irrequieto. Ed è per questo che è partito, lasciandoci qui. Per andare a fondare altre città come la nostra, come sta facendo con questa, sta facendo altrove, per trasformare il sale da materia prima a ricchezza assoluta. Ah, davvero? E dove è andato? Perché ci ha lasciati qui, da sole, senza neanche salutarci? Perché non ci contatta mai? Io non credo ad una sola parola di questa storia. Tesoro mio, ma devi stare anche molto, molto attenta a quello che dici. Mi stai minacciando? Via da brava, adesso vedi proprio andare, mi stai rovinando tutto con le tue farneticazioni e noi vorremmo che fosse un evento felice. Juanita? Juanita, lo senti il rumore dell'acqua? Zuvia, non lasciamoci distrarre da inutili discussioni. È stato indetto un consiglio generale e sono sicura che toccando i tasti giusti riuscirò a farti avere un meraviglioso spettacolo per il tuo matrimonio. E non abbiamo bisogno di te. Subito! Sì.
di solito va a parlare per primo al Consiglio Generale. Ah, io? Bravo! Bravo! Bravo. Benito! Rettore! Chi è che di solito va a parlare per primo al Consiglio Generale ora istantaneamente? Io! Bravo! Se lo metti nella pizza.
Produttore! Noi ti lodiamo! Noi ti lodiamo! E tu
No! Io sono soltanto un mezzo, un tramite. Io sono il portale! Lavorano tutto il giorno alla cava di sale. Si occupano di imballare il sale per importarlo e venderlo. Si fanno bruciare le mani dal sale. Anch'io lavoro tutto il giorno. Sono un vero uomo. È per la città. Per la famiglia. La famiglia. Musci le sedie! Alla cava di sale. Io lo respiro il sale e mi brucio il petto. Io sono un vero uomo. Non ho tempo per le feste. Le feste stancano. E poi non mi piacciono gli spettacoli. Il teatro mi fa schifo. Non c'è tempo in questa città per gli spettacoli. E nemmeno per gli stranieri. Succulenta, ogni volta che ti lascio mi sento morire. Oh, farfalla, mio Creolo sconta. Questa. Mi sono data tutta per la nostra truffa. Ho messo nella rete il tacchino. Appena prima del banchetto nuziale il governatore mi porterà il denaro! Sensazionale! Anche per me non è stato difficile. Tutta questa sale le sa secate. De una parte ci respingono, dell'altra non possono fare a meno di essere curiosi. Entrare dentro di su loro mondo, quasi affascinante, vedete, guarda. Vedi non entrarci troppo a fondo, altrimenti io ti riporto a galla e poi ti riaffogo per bene. Fidati del tuo amato. Sono il grido della vita che vuole vivere, la grande risata. E possiedo il senso. Y después, mia succulenta, non potrei mai allontanarmi da te, lo sai. Succulenta è infestante! Potrei raggiungerti in capo al mondo. Allora, per lo spettacolo andrà in scena dopo il banchetto in onore a Juanita in Mushi. Mushi? Quello che non parla mai? Ehi, parla poco, ma vede tu. E pensi che potrebbe essere un problema per il nostro piano? Ora ora no, però durante il banchetto dovrei stare attento. Appena iniziamo il spettacolo dovremo sfilarcela subito. E tu, fratello, sarà pronto quando verrà il momento di agire? Lo vedo un po' troppo preso da quella ragazzetta. Che lindo, possiamo fidarci. Dulce Tatiana.
tattina, già. Lasciala a me. Scivolerò nel suo letto come un serpiente a mezzanotte. Per scoprire il suo segreto, sarò come un specchio per la medusa. Somos lo que somos y hacemos lo que hacemos para vivir. ¿Arriba qualcuno? No. Vengo e mi spiego in questo spettacolo crudele, terribile, pochettino brutto. Ci sono io e c'è un cavallo che trotta, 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 si trova una caviglia poppa, muore, muore. Che schifo di fine che fa, sì. Me ne prendo la responsabilità in quanto drammaturgo, appunto la vita di schifo di tutto. Tutto, muore. Una pozza di sangue orrenda la fa venire la puma dal tono! La puttana! Ok? Ma non finisce qui, mia cara turtatina dulce! Perché a un certo punto arriva il buon vecchio stagliere Mariuzzo! Uè! A che successo? Un losaccio! Anche oggi la mia vita va più schifo di ieri! Com'è possibile? Mia moglie è morta! Mio figlio è morto! Avevo una cabra bella! La piena di là è morta! Pure bella! Avevo un cavallo! Sono andato alla stalla! Non l'ho trovato! Esco fuori, lo trovo stramazzato!
Veramente, mi faccio schifo, talmente schifo, sono talmente ripugnante che decido di morire seduta a scacchi. Dolce, di soave, di sognante. Ma certamente. Bene, quindi, da
miseria, mi hai fatto paura. Non si vede niente qua. Lo so, siamo, è di notte, imbecille. Oh, che braccio? Non te l'avevo detto io. Ad aprire la porta si prendono dei pericoli. Potere di una vigliacca e di una madonna. Adesso quelli là sono entrati dentro, hai capito? E tutta la città è in pericolo. Oh, Benito, ma che pericolo! Misericordia, Benito, misericordia! La luce nel cielo, il grande produttore veglia su di noi. I suoi piani sono misteriosi, ma giusti. Misericordia, Benito, Oh, misericordia è una sega, capace! Questi qua adesso vogliono addirittura essere pagati! No, capito io. La gente la fai entrare per sfruttarla, mica per dargli dei soldi. E poi, da quando quelli là sono entrati, io faccio tutte le notti un sogno bruttissimo. Capaccio? Sì. Io ho bisogno che mi confessi. No, Benito, la confessione è un affar serio. Questo non è il luogo, ci vuole tempo e pazienza. Ma che cosa, tempo e pazienza? Dai che me la faccio addosso! Io non ho più pazienza. Capaccio, lei mi deve confessare. Va bene, Benito, ti ascolto. Sogno che è quel giorno. Quel giorno là, dove tutti siamo andati alla cava di sale. Ha detto il grande produttore, dovete lasciare tutti qualcosa, dovete tutti lasciare qualcuno. Vieni amore, t'accompagno, vieni. Gente che scappa, gente che corre, che urla. Non devi aver paura, ti nascondo io, ti salvo io. Allora vieni, sì, là dentro, in quella bocca lì amore. Non ti preoccupare, ti nascondo. Dobbiamo tutti lasciare qualcosa. Lei si stende e io inizio a sbadilare dentro del sale. A sbadilare dentro del sale. E piano piano la copro. Lei dice, amore, brucia, non ti preoccupare. Devi fidarti. L'ha detto il grande produttore. Dobbiamo tutti lasciare qualcosa. Sbadilo. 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 E non la vedo più. Mi sento umido, un'aria strana, c'è dell'acqua, piango, sudo, no, è da tutte le parti, scende, capace, scende da tutte le parti, arriva e ci arriva addosso tutta quest'acqua e io guardo, il sale si è sciolto. E lei è lì. Vieni amore, ti porto via. Ma lei non si muove più. Capaccio. Capaccio. Cosa vuol dire questo sogno? Capaccio. Sono segni, Benito. Sì. Segni. Segni che ci sta inviando il grande produttore, sì. E noi dobbiamo essere pronti, Benito, ci sta mettendo alla prova. Sì, sì, Benito, noi dobbiamo essere preparati. Ricordi, Benito, il sale è il nostro potere. Il sale disinfetta e conserva. Conserva. Il sale allontana il demonio, Benito. E il sale seppellirà anche questo nostro problema. Seppellirà. Dobbiamo avere fede, Benito. Fede. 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 Paccio. Fede. Fede. Capaccio. Capaccio! Il matrimonio dei Mucci Igualità. Grazie.
felicidades. Y ahora, ante ustedes, The Marvelous Puppet Show. Recuerdo que el que no ha sangue puro o es un figlio bastardo no verá. Bravo, bravo. Ahora, buena visión, luces. Un po' di suspense. Maravilloso evento este. Así veo yo a Sansón como el gran caballero turco. ¡Sansone! Como un turco. Allá van los ratones. Los ratones que vienen en una línea recta de aquellos que se criaron en el arca de Noé, de aquellos, los blancos, los negros, los rojos, los azules, y finalmente todos son ratones, ratones. Nessuno! Shh. E dico di vedere qualcosa subito! Grande produttore, dammi la vista, sono forse impuro! Lo sapevo! Lo sapevo! A me la sembra di vedere un topazzo! Si è solo rotta! Cena de leones, leones rampantes. Échate hombre, allá viene el toro, el mismo toro que mató a una parte de Salamanca. Dios te guarde, Dios te cuide, hombre. Échate, toro ser viviente, que se cuide. Come on.
hanno ingannato. Ma voi glielo avete permesso. Solo che non lo ammettereste mai. Perché diventereste pazzi. Pazzi di fronte a uno schermo vuoto che vi fa da specchio. Abbiamo costruito un'enorme città circondata dal sale. E ci siamo chiusi dentro. Io sono stanca di tutto questo sale. Secca l'anima, distorce la fede e oscura i sentimenti. Tutti quanti abbiamo mentito. Anche io. Ma ora basta! Juanita, Mushi non è l'uomo che sembra. Lui è pericoloso. E tu, mamma, io lo so che hai ucciso nostro padre. Lui non ti amava, amava me, Juanita, e questa città che con lui sarebbe rimasta aperta. Io ho deciso. Thank you.
L'acqua sta